1, 2, 3. Buono il segnale della prima con Bolivar Rock che va subito a condurre. Numero 3 Bristol Qualifica Holm invece per squalificato. Bristol Numero 8 Holm, Bluff dei anche Bluff dei Greppi Greppi ha squalificato. sbagliato. E così sulla curva cavalli molto sgranati con Bolivar Rock che conduce. Completa i primi 200 metri in 16. In vantaggio Bolivar Rock su Bohème Joyeuse che è in seconda posizione a un paio di lunghezze, poi più indietro segue Berlino, ancora Birbone dei Colli e seguito a sua volta Baby Francis e quindi Beatles Boy Treb. Tanto i primi 600 metri di gara per Bolivar Rock vengono coperti in 46 abbondante, Bolivar Rock, Bohème Joyeuse, Berlino, abbastanza sgranati anche dopo 700 metri di gara, con il leader che ora cerca di moderare ulteriormente l'andatura, si avvicina a Bohème Joyeuse, se ne vanno i primi 800 metri di gara in 1 e 2, con Bolivar in vantaggio, Bohème Joyeuse in seconda posizione, Berlino che per il momento rimane in terza ancora una quindicina di metri dal leader. Nessuno ovviamente si fa luce all'esterno dopo il primo chilometro, completato nell'ordine dell'1.17.3. In vantaggio Bolivar Rock, Bohème Joyeuse in seconda posizione. Quando siamo al secondo passaggio davanti alle tribune c'è il tentativo di progressione da parte di Beatles Boy Treb, che però è ancora molto distante dalla testa. Bolivar Rock continua a fare corsa per proprio conto fin qui, Bohème Joyeuse in seconda posizione ma sempre a un paio di lunghezze abbondanti, e Bolivar Rock arriva così al paletto dei 600 metri finali con identico vantaggio, non progredisce Beatles Boy Treb, in seconda posizione rimane Bohème Joyeuse davanti a Berlino che ora sposta all'esterno, va su Bohème e tenta di avvicinare anche il leader, 400 al palo, il parziale ora in 15-1 da parte di Bolivar Rock, si avvicina comunque Berlino, Bohème Joyeuse rimane in seconda posizione, avanza anche Beatles Boy Treb, ma Bolivar Rock ha sempre 3 lunghezze di margine a 200 dal palo, entra nettamente in testa in dirittura d'arrivo, Bolivar Rock inseguito da Berlino, finale con Bolivar Rock che non corre nessun rischio nel finale, vince agevolmente, secondo posto per Berlino, al terzo Beatles Boy Treb. 2.32.3 sul mio cronometro, la vittoria per Bolivar Rock che apre la giornata gentleman all'Arcoveggio. Leonardo Vastano in sediolo per conto di Nicola Merola, vince in sicuro percorso di testa, parte molto bene con i nastri e poi se la gioca al comando e non viene mai avvicinato sul percorso, vince davvero bene bene. Bolivar Rock a segno dunque, Leonardo Vastano subito a timbrare la vittoria per il proprio allievo, quota di 5,50 quota fissa, 4,69 al totalizzatore per Bolivar Rock e Leonardo Vastano.